Nuova puntata, sempre all'insegna delle scoperte legate alla cottura della carne, sempre con Alex Brusamento. Ciao Fabrizio. Benvenuto Alex. Bentornato. Esatto, bentornato. Giovane griller, chef, ma soprattutto Veneto Doc che ama grigliare, giusto? Oh sì. Quella è una grande passione. Sì, di tutti i veneti a dire la verità. Senti, ti piace un po' sto posto? Visto che posticino dove giriamo queste puntate. È stupendo, una perla del Veneto. Perché ci troviamo a Villa Franceschi nel cuore della provincia di Venezia, nel cuore anche del Veneto, e soprattutto ci troviamo, guardate che bello, nel giardino estivo. Sta calando il sole, ma nonostante questo noi grigliamo lo stesso, perché la ricetta di oggi, che ricetta è? Oggi faremo delle quaglie, che sono un uccellino molto caro nella nostra regione, in quanto da sempre consumiamo la nota carne di cortile. È vero? E avevamo anche una tradizione che sfortunatamente non si può più fare, Poenta Usei. Gli uccellini, tutti quanti i passerotti, piccoli uccellini, venivano presi dai cacciatori e mangiati con la polenta. Oggi chiaramente non è più possibile perché sono tutte specie protette, però ci sono delle alternative. Però il buon Alex, insomma, guardate, non dico altro, ha recuperato due quaglie. Prima però di iniziare a sistemarle, tu le hai già fiammeggiate e tutto, ci hai portato qualcos'altro, perché noi non ci dimentichiamo mai anche di chi ama le verdure. Quindi cosa abbiamo qua? Qui abbiamo dell'indivia belga. Eccoli, taglio un È po'. particolare come tipo di verdura, anche perché mantiene una certa nota amara, amaricante, che andrà molto bene a sposarsi poi con le nostre quaglie e con un'altra piccola sorpresa che sveleremo poi. Cosa hai detto? Amaricante? Sì. Come te lo dici in dialetto veneto? In lingua veneta? Amaro. Amaro, ecco. Basta così? Amaro fa il torso. Senti, ti basta così? Sì, basta perfetto, a metà. Bene. Allora tagliamo a metà, però dobbiamo fare una cosa, dobbiamo condirle anche un po', no? Ah, tu intanto ti porti avanti con la luganega. Con la luganega e con un'altra cosa che andiamo ad aggiungere al nostro ripieno, perché queste quaglie sono ripiene, e cioè della soppressa veneta con aglio. Soppressa veneta, sapete che la soppressa veneta, soprattutto la soppressa di Vicenza, in particolar modo è strepitosa, ma di questo ne parliamo dopo. Senti, come te le condisco? Con un po' d'olio? Esatto, le bagniamo con un po' d'olio, sale e pepe e andiamo sulla nostra piastra. In maniera molto semplice. Bello questa anche la scelta di cucinare le verdure. Come mai hai scelto questa verdura che tutto sommato resta bella grossolana, si griglia bene, sì? Assolutamente, proprio per quello, anche perché ha questa parte centrale più dura che con la griglia aiuta appunto a diventare più morbida e nello stesso tempo rimane compatta e ci permette di grigliarla, quindi avremo questo effetto ancora croccante di una verdura cotta ma in parte cruda. Senti, dimmi qualche segreto, poi parleremo delle quaglie, di come grigliare così, perché non è il mio mondo, no? Di come poter grigliare bene le verdure, soprattutto quando abbiamo dei mezzi moderni, come in questo caso questo, dove si può grigliare sia zigrinato che liscio. Dove lo vuoi? Sulla zigrinatura o sul liscio? Andiamo sulla zigrinatura in modo tale che sappia proprio da griglia. Perfetto. Qual è uno dei segreti per grigliare in maniera impeccabile le verdure? Allora, le verdure hanno una particolarità, chiaramente, sono molto ricche d'acqua. Questo farà sì che il nostro grigliarle possa richiedere più tempo. Dipende un po' dalla verdura, in questo caso io consiglio di avere una temperatura molto alta in modo tale che i grill marks appaiano subito, che non andiamo a bollirla e abbiamo questo bel esterno un po' più croccante. Se invece abbiamo delle verdure che richiedono più tempo, ad esempio le melanzane o le classiche zucchine che non si fanno mai, certo, consiglio una temperatura un po' più bassa in modo tale che si possa proseguire la cottura prima di bruciarle esternamente. Questo è ripieno? Sì, quello è ripieno, però quello se vuoi... Non posso? Io faccio certo. una cosa, intanto che noi aspettiamo, guardate cosa fa il buon Becker, giusto perché quando si tratta di mettere le mani non in pasta ma in carne, il Becker non resiste. Me lo permetti? Certo che Così. sì. Qua una volta, sai cos'era questo? Questo era il pastin. Quando si macellava il maiale, ma questo è una tradizione di tutta Italia, si usava così, preparare un po' l'impasto per le salsicce o per i salami e assaggiarlo direttamente in cottura per carpirne la sapidità, che era importantissimo. Tanto liberiamo, io ho messo su quello. Tu hai già farcito? Sì, e ti dico anche una cosa, proprio perché hai parlato di sapidità. Come spero che abbiano notato da casa, non siamo andati a condire l'interno della quaglia. No. Questo perché la salsiccia e la soppressa sono già condite e rischieremo di avere una sapidità troppo esagerata.
anche perché cuocendo perdiamo parte dei liquidi, quindi la concentrazione di sale aumenta Certo. e avremo un ripieno molto saporito che garantirà anche una parte grassa, che è la nostra quaglietta un po' magretta. Assolutamente. Sai cosa stavo pensando della quaglia? Stavo pensando se legarlo o no. Cosa dici? La chiudiamo? Io ti dirò, questa l'ho pensata chiusa, però vista la tua abilità come macellaio, io ho l'occasione di guardarti legarla non la perdo. Ah dai, allora quindi la andiamo a legare, si lega in maniera molto grossolana. Una cosa della quaglia, ricordatevi, come tutti gli animali da cortile, un segreto. Gli animali da cortile, soprattutto quelli così, che hanno la caratteristica di essere volatili, quindi ci rientra anche la faraona, non il pollo ad esempio, hanno la pelle quindi molto sottile, povera di grasso. Quindi questo implica una grande attenzione in fase di cottura perché non possiamo sfruttare la parte grassa. Esattamente. È anche ovvio che queste quindi hanno anche meno grasso, fanno anche meno male, anche se la carne bianca non fa male, basta togliere la pelle. Esattamente. Allora, questo l'abbiamo fatto, ti va bene legato così? Perfetto. Non l'ho chiusa ma te l'ho lasciata così. Perfetto. Cosa Adesso noi facciamo? andiamo ad ungerla leggermente con un filino. Eccolo d'olio. qua, guardalo. Dimmi tu se va bene. Basta così, Tac. poco, ci basta anche per l'altra. Mettiamo anche un po' qua. Senti, tu parlavi di questa tradizione, no? Legata agli animali, ai volatili di basso cortile, no? Soprattutto qui quando c'era ancora la tradizione della caccia e quant'altro. Però cosa si può paragonare? Se qualcuno a casa dice ok, vorrei fare una cosa diversa dalla quaglia, che animali puoi consigliare tu? Rimanendo qui in Veneto, a questo punto non mi resta che andare sul grande re dei piccoli volatili, cioè il piccione, il torresano, che è ancora possibile consumare nelle zone di Vicenza senza grossi problemi. Torniamo sempre a Vicenza. E allora. torniamo sempre a Vicenza. In questo caso abbiamo una carne più rossa, con gusto più intenso e ha la necessità anche di una cottura un po' più attenta, un po' più delicata, perché sebbene sia un volatile va tenuta un pochino indietro, un po' rosata. È vero. Io Tuttavia- intanto ti ho girato, scusami, Perfetto, ti ho grazie mille. girato. Però come hai detto, come l'hai chiamati prima tu? Grill marks, i segni della griglia. I segni della griglia. Quindi mi dicevi il toresano, questo Toresano, esattamente. volatile legato proprio anche alla zona del Vicentino. Nel Vicentino ora è ancora possibile trovarlo e consumarlo senza problemi, cosa che consiglio, di la verità, di farsi un viaggio nelle nostre zone, perché vino buono, cibo buono. Beh, diciamo, me l'hai tirata, però sei stato bravissimo. Mi parlavi di Vicenza. Vicenza, la città del Palladio. Il suo centro storico, pensate, rientra nella lista dei patrimoni dell'umanità dell'UNESCO. Da ammirare sicuramente nel centro c'è la Basilica Palladiana, gotica con marmi, i giochi di colore, le statue, le logge elegantissime, la Piazza dei Signori, con Palazzo del Capitanio e residenze nobiliari. Vicenza è anche una città teatro, ma sapete perché? Perché ha tutte queste vie che sono come delle quinte teatrali, che rispecchiano proprio le quinte del teatro. E poi la perla di Vicenza, che è il Teatro Olimpico, il primo e più antico teatro stabile coperto, sempre del Palladio, ancora oggi attivo con rappresentazioni classiche e non solo, pensate. Tanto altro c'è da vedere comunque, ad esempio c'è l'imponente Torre Bissara, Palazzo Chiericati, che è un custode d'arte e tesori inestimabile. Dentro c'è il Tintoretto, il Veronese, Carrà, Picasso, quindi arte moderna, contemporanea, futuristica, insomma di tutto e di più. E tutto intorno a Vicenza le ville palladiane. Villa Valmarana ai Nani, pensa che erano 17, tanto per essere scaramantici, in cui si fa ritrovare insieme le superbe opere del Tiepolo. Ma cosa c'è di spettacolare lì dentro? Che ci sono le opere sia del figlio che del padre. Villa Caldogno, elegante e imperiosa, anche questa finemente affrescata nei saloni, che è entrata anche lei nel 96 tra i patrimoni UNESCO della regione Veneto. E per non dimenticarci dell'ultima, quella che è più sorprendente e più affascinante, che è Villa Capra Valmarana. Verissimo. Detta la Rotonda, il cui stile è stato ispiratore persino della Casa Bianca. Ma pensa Palladio quanto ho visto avanti. E allora più di sempre Veneto, the land of Venice, assolutamente da visitare. Quaglie. Vedi come mi diverto anche a promuovere il nostro territorio, questa regione. Ma per forza, divertentissimo. È anche facile, no? Sì. Allora, io guarda, ti ho girato queste, le rigiro un attimo. Perfetto, tanto come abbiamo detto prima sono abbastanza dure e sopportano Perfetto. bene la cottura. Guarda che questa sta arrivando, poi te la faccio assaggiare. Allora, Invece, le quaglie, le vediamo. quaglie. Sì. Le quaglie oggi andremo a fare una cottura in diretta. Bene. Quindi una cottura non direttamente a contatto con la fonte di calore, con il coperchio chiuso.
Quindi diciamo simuliamo un po' l'idea di un forno aggiungendo quella che è la fumicatura, che è un po' la nota particolare del barbecue americano che stiamo assorbendo un po' in Italia. Ecco, hai detto una cosa bella, spiega un attimo bene in diretta e diretta, perché tanti pensano che certe cotture si possa cucinare solo al forno. Ad esempio, mia mamma non penserebbe mai che nel barbecue o nel grill si potesse adottare una tecnica di questo genere, invece si può. Assolutamente sì. Che diciamo che abbiamo due grossi approcci quando andiamo a cucinare su una griglia, ma in realtà anche in cucina all'interno di una padella, cioè un calore diretto per il raggiamento, che è quello che abbiamo su una padella, la fonte di calore, la superficie su cui cuciniamo, che si scalda direttamente, e la carne o comunque sia il cibo che andiamo a cucinare appoggiato sulla superficie calda. Con la cottura in diretta, che è come quella del forno e quello che noi andiamo a simulare con i barbecue chiusi, invece noi abbiamo la zona di calore spostata rispetto a dove andiamo a mettere la pietanza ed un coperchio che crea quindi un'area con un volume d'aria che si scalda, e questa differenza tra una zona calda e fredda innesca un circolo d'aria un po' come quello della ventola del forno, che permette quindi al calore di riempire tutto il volume d'aria che abbiamo detto prima, e cucinando senza il contatto diretto con il calore, quindi cottura in diretta. In diretta, quindi si può sfruttare praticamente, basta avere il coperchio, a pieno quello che è le potenzialità della tecnologia moderna anche attraverso il grill. Esattamente, sì, perché tanti non lo sanno, ma il coperchio serve per cucinare, non solo per proteggere la griglia. È vero, non solo per ripararla poi quando la si ripone, diciamo, nel garage. Allora, Sì, abbiamo fatto un piccolo trucchetto oggi però. hai fatto un trucchetto, Cioè le nostre quaglie le abbiamo preparate prima. Ma io sono sicuro che a casa se l'aspettavano, perché in effetti quanto tempo ci vuole? Allora, tenendoci tra i 160 e i 170 gradi, 25 minuti, mezz'ora. Cosa che noi non potevamo Non proprio potevamo, giocarci. esatto, farcela, esatto. Quindi quello che dicevamo, cottura diretta in diretta. Qui in questo caso è molto caldo, Sì, qui invece posso quasi appoggiarci la mano. addirittura. Quindi quello che infatti, se adesso sentite qui, noi non abbiamo il classico sfregolio, No. che invece avremmo Qui da quella parte. Fammelo risentire, vai. Sound. E di là invece no sound. Perfetto. Ecco, abbiamo scoperto anche che con l'udito, sapete che spesso parlo del tatto, no? Di toccare anche la carne o gli ingredienti con le mani per capire delle cose. Bella cosa questa. Quindi questa va avanti, si tira giù il coperchio. Ma adesso possiamo anche tenerlo aperto. Certo che Alex devi lasciarmela passare. Almeno la mia legatura ha dato un minimo di dignità a queste qua. Assolutamente. Insomma, Le mie diciamo che sono un pochino un po' più, esatto, lascive, sono un po' più vediamola così. spregiudicate, ecco. Senti, ci sono queste, sono per... Sì, perché il vino non si può solo utilizzare per essere bevuto. Il vino va pasteggiato e quindi noi lo utilizzeremo con queste quaglie. E come lo utilizzi tu? Con i nostri frutti rossi, Sì. per dare acidità, e ci facciamo una piccola salsetta di riduzione. Ah, ecco, e fa una riduzione allora. Sì. Allora, io ti lascio fare la riduzione, come la fai? Vediamo. Allora, intanto andiamo ad accendere qui la padella, anche perché fortunatamente queste macchine sono dotate di un bruciatore esterno che ci permette di fare dei lavori un po' esterni al barbecue. Riesci ad avere un po' di utilità, puoi una certa destreggiarti elasticità, sì. in tutti i modi, no? Adesso lasciamo scaldare un attimo la padella. Senti, tu controllami qua intanto, com'è? Ah, perfetto, guarda Sì? che belle che sono. Adesso le lasciamo ancora un paio di lascio ancora minuti un po', e poi ok. le spostiamo fuori. Allora, intanto che tu metti su questo, sai cosa faccio? Che ti faccio assaggiare anche il pastin. Ma dimmi una cosa, com'è nata la passione per te di diventare? Perché tu, oltre ad essere chef, sei anche grill master, no? Hai passione per la griglia. Allora, andiamo a assaggiare, vediamo. Si può mangiare anche il resto, vai. Mangiamo anche il resto. Mangiamo anche... Lo ricordo sempre. Nelle puntate del Becker nulla va sprecato. Si cucina alla fine, si mangia sempre tutto, si porta a casa. Allora, mi dicevi, come è nata questa passione? Ma la passione per la griglia in realtà è nata un po' per gioco. Intanto che la padella è calda, però ti chiederei di passarmi l'olio. Ti passo l'olio. Perfetto. Un filino d'olio. Poco poco. Andiamo a scaldare un pochino i nostri mirtilli. Allora, anche questi li fai saltare velocemente. Certo, si cucina tanto con l'orecchio. Li ungiamo leggermente, adesso li faccio appassire piano e poi andiamo ad aggiungere il vino. Ah, il vino lo metti dopo? Sì, allora te lo facciamo un lascio qua, attimo allora. fare un attimo. Com'è nata la passione per... anzi, oltre a te, come può nascere? Perché c'è stata un'esplosione, no? Insomma, un trend nuovo che ha portato tantissimi italiani ad avvicinarsi al mondo del barbecue e del grill, cosa che magari io che sono di origine canadese era già ormai sentito molto in America, invece è arrivato anche in Italia e ce ne sono tanti di bravi, no? Sì,
Sì, il fatto che ce ne siano tanti di bravi secondo me è perché in Italia abbiamo una grande tradizione di cuochi e cucina molto ben fatta e quindi è stato un processo secondo me abbastanza naturale. Il fatto che sia esplosa un po' la moda, ma forse un po' l'influenza degli Stati Uniti, i social network che hanno accorciato le distanze, Certo. la curiosità vedendo tanti fast food e tante catene che hanno portato queste cotture americane, mi permetto di dire a volte non con risultati sempre eccellenti. Certo. Nel mio caso è stata proprio questa curiosità. Cioè un giorno mi sono detto, ma vuoi che questi americani mangino tutto così dolce, tutto con queste salse, tutto così il miele, strano? la paprika, ci mettono anche il succo d'acero, insomma tutte queste cose un po'... E niente, nel frattempo mi sono laureato In cosa? in mediazione linguistica e culturale Bravo. all'Università di Padova, Certo. sempre in Veneto, e mi hanno regalato un barbecue. E da lì? E da lì siamo finiti a fare i campionati mondiali, i campionati europei, a vincere gare, a diventare docenti e crescere finché adesso sono qui con te. Complimenti, veramente, Grazie. bravo. Tu che sei sempre giovane, adesso magari aggiungiamo il vino, cosa Esatto. dici? È arrivato il momento? Come vedete adesso qui sono belli caldi, hanno Senti, preso colore. Ti cedo l'intera bottiglia. Fanne un uso parsimonioso, grande. Ecco qui. Non ne mettiamo troppo. Perfetto Alex, bravissimo. Come piccolo consiglio a casa, perché le riduzioni spesso mettono un po' in difficoltà, c'è questa idea della riduzione molto cremosa. Oggi noi faremo una cosa un po' più liquida perché vogliamo una specie di sughetto insieme alla Certo. quaglia. Però per chi a casa vuole una riduzione un po' più tirata, magari ha messo troppo vino, sciogliete un pochino di maizena con un pochino d'acqua fredda, scioglietela prima altrimenti farà i grumi, la mettete dentro il vostro fondo caldo, mischiate, quando arriva al giusto livello di densità la togliete e avete la vostra salsa. Recuperiamo anche le quaglie, così ce le mettiamo qui, così Certo. siamo quasi pronti per impiattare. Vuoi che ti recupero anche il piatto? Oh, grazie mille. Potrei anche metterti il piatto. Allora, senti Alex, un messaggio per i giovani, perché spesso si ha paura di entrare in un loop di competizione, di bravura, di estremizzazione. Io invece sono più per le cose semplici. Tu che sei giovane e magari vuoi dare lanciare proprio un messaggio ai giovani che si avvicinano al mondo del grill. Chi si avvicina al mondo del grill ma anche al mondo della cucina, dico che bisogna avere molta umiltà, bisogna imparare e non aver paura della tradizione, ma nemmeno dell'innovazione. Avere la capacità di unire le due cose, ma soprattutto sapere che è un lavoro duro, in cui bisogna studiare e soprattutto in realtà non è più tanto un lavoro così, solo manuali. È molto importante studiare anche la teoria ed essere molto preparati, proprio perché il livello della cultura culinaria mondiale si sta alzando, quindi c'è una maggiore aspettativa e perché insomma non si può ignorare tutto quello che si è scoperto, Certo. tra cui cuocere col coperchio chiuso. Bravissimo, quindi non è importante la competizione quanto la passione, credetemi. Come siamo? Qui siamo quasi pronti, possiamo Perfetto. iniziare ad impiattare. Bene, allora recuperiamo le quaglie, cosa dici? Sì, però prima metterei giù la nostra indina. Ah, sei tu il Master Grill. Io guarda, facendo tutte queste puntate di Becker on Tour dove ho cucinato con questi grandi maestri, anche non famosi, ho imparato tantissime cose. E devo dire che con te e anche con Alberto qua in Veneto mi sono divertito parecchio perché insomma questa è anche la mia regione, insomma la regione che amo tantissimo. Ma a noi piace divertirci, quindi quando abbiamo qualche ospite non ci tiriamo mai indietro. In effetti credo che sia stato anche, sono state delle puntate divertenti anche per chi ci guarda da casa. Wow! E ora andiamo a chiudere il Certo tutto. che in piatta, in Veneto, la scarsità non esiste. No. Non si butta via niente. si butta via niente. Però insomma, meglio un tocchettino in più che un tocchettino in manco. Giusto? Bene. Tanto il giorno dopo si fa sempre il tempo a Si fa recuperare. recuperare, bravo. Allora, qui abbiamo la nostra riduzione di vino con i nostri mirtilli. Andiamo a mettere un po' di mirtilli sopra le nostre quaglie. Ci sta. Abbiamo fatto anche un impianto un po' artistico. Vabbè, sì, può essere un po'. Parlavo proprio anche di Carrà, di Picasso, questi artisti che hanno queste spennellate contemporanee, moderne. Eccoci qui. Quindi qui adesso andiamo ad avere un gioco di amaro, Certo. di sapido, la gentilezza della nostra quaglia e questo dolce aspro del mirtillo ridotto con il vino che andrà a creare un equilibrio. Beh, sai che posso dirti? Gran bel piatto. Veramente, avete visto? Nella sua semplicità con ingredienti che si possono trovare anche da qualsiasi bravo macellaio che approfitto per salutare, gran bel piatto. Allora, inforchiamo? Dico io così, inforchiamo. Ci mettiamo in mano i calici. Un bel cin cin da Fabrizio E da Alex.
con un piatto semplice ma maestoso. Noi ci diamo appuntamento alla prossima puntata sempre di Beccare on Tour. Ciao! Ciao!